Critiche ed accuse esagerate, minacce, perfino istigazione all'evasione fiscale. Troppo per Enzo Giannone, sindaco di Scicli, ad un passo dal mollare, ma era uno sfogo, contro quelli che reputa attacchi personali e un crescendo di atteggiamenti offensivi e calunniosi nei suoi confronti. Magari farei felice anche qualcuno se mi dimettessi da sindaco, no? Io non minaccio le dimissioni, io dico semplicemente questo. Se la politica si riduce all'invettiva pure semplice, all'ingiuria, all'offesa, anche perfino, secondo me, io la vedo così, alle minacce. Se la politica diventa scrivere manifesti, adesso i cittadini ne vedranno qualcuno, in cui si invitano i cittadini a non pagare le tasse, così non funziona, così non va bene. Noi concepiamo la politica come la politica del fare, del costruire e soprattutto fondata sul rispetto degli altri, sul rispetto delle persone. Enzo Giannone rievoca il passato e parla di gruppi di potere che vorrebbero rioccupare la stanza dei bottoni. Quando si creano le condizioni per cui due sindaci galantuomini, che tra l'altro sono stati eletti con coalizioni politiche sono molto diverse da quella a cui appartengo io, e cioè Giovanni 25 e Franco Susino, questi due sindaci appartenevano a due coalizioni, una coalizione di centrodestra imperniate allora su un partito che si chiamava UDC, che adesso ha deciso su Asponte, per le vicende elettorali regionali, per opportunità, a me non interessa, sono problemi di chi fa questi passaggi, di passare armi e bagagli con un altro partito che tra l'altro manco esiste nel nostro territorio e secondo me tra poco non esisterà in Italia, che si chiama Forza Italia. Bene, questi soggetti hanno la grande responsabilità della crisi della politica scicli, dell'aver mandato a casa due sindaci, dell'aver fatto precipitare un quadro politico generale verso lo scioglimento, e se ritengono che oggi ci siano di nuovo le condizioni o le opportunità perché la crescita di democrazia che c'è in atto nella nostra città possa essere fermata con gli stessi mezzi, io dico loro che si sbagliano e si sbagliano alla grande.